Trieste è un po' il mio cuore segreto, perché io ci ho studiato, ci ho vissuto per qualche anno, ho diretto per 2 anni il Teatro Stabile del Friuli Venezia Giulia, ho fatto molte regie al Teatro Verdi di opera lirica, ma Trieste per me è l'infanzia, insomma. Io mi ricordo che da bambino mio padre era ufficiale d'artiglieria e andammo ad abitare a Sesana, che oggi non è più Italia, allora invece lo era, e io ero un ragazzino che andava al ginnasio Dante a Trieste, mi alzavo ogni mattina alle 5:30 per pigliare il treno che mi portava poi a Trieste. Mi ricordo che io stavo in una vecchia villa su un piccolo viale che dava alla stazione ed era sempre gelato d'inverno. Io per non cadere mi buttavo per terra e come i marini, no? Così andavo avanti arrancando fino alla porta della stazione. Lì il treno non mi aspettava, Sesana, Bresina, Trieste, si arrivava vicino a scuola alle ore 7:30 praticamente, la scuola era ancora chiusa, e il bidello, vedendo questo bambino, già grasso allora, poi sono dimagrito, ma allora ero grasso e vecchio, avevo 11 anni, ne dimostravo 42. È vero, ebbe pietà, mi fece entrare ovviamente nella scuola, quindi ho questo ricordo di questa Trieste ventosa, molto affettuosa, molto ospitale. E poi il mio grande ricordo è di aver avuto come professore Gianni Stuparic, che come si sa è stato un grande scrittore, basta ricordare Ritorneranno, L'Isola ed altri. E quindi era un contatto di grande tenerezza per me, di grande ammirazione di avere questo illustre personaggio che ci insegnava l'italiano. E fu lui che mi ricordo, avendo io abbastanza attitudine insomma, all'italiano, mi fece conoscere Svevo, ovviamente non di persona ma come libri, mi regalò Senilità e mi disse leggilo però quando sarai più grande. Insomma. E io rimasi a Trieste praticamente tra Sesana e Trieste fino al 39, insomma. E io a Trieste facevo il teatro in casa, in quanto non avendo un teatro a mia disposizione, mio papà, che era un colonnello, ma nonostante fosse colonnello era molto spiritoso, mi concedeva il salotto buono di casa per fare i miei giochi, insomma. E di conseguenza a Trieste io ho fatto la classica di giovinezza, il classico, allora si faceva Assurdo di Ciro Angeli, in casa con i miei amici, una casa devo dire molto attrezzata, per le case triestine appunto dei saloni grandi, c'era la ribalta, mio padre mandava i soldati a rubare nelle tradotte in sosta alla stazione i fari per poter fare la ribalta, mia madre cuciva un sipario di velluto che la tendente tirava, insomma. Era un teatro abbastanza serio e lì mi sono scoperto allora delle piccole doti di attore. Poi via via a Fiume la cosa si è ampliata nell'ambito del Teatro Guff, che aveva molti meriti in questo settore insomma, dell'attività culturale giovanile. Poi Bologna, e Bologna è stata un po' la mia madre, o matrigna o padre o padrino dell'attività così teatrale. Poi Milano. E da Milano ecco, mi viene appunto l'offerta, a Milano cioè, da Pio Teberti Gambini e da Guido Botteri di andare a dirigere il Teatro Stabile di Trieste. Fu una cosa strana, non me l'aspettavo, insomma, e quindi rimase a Trieste 2 anni, andando e venendo, però insomma, stando in questi grandi alberghi sulla riva, dove il mare entra la mattina e esce la sera, e quindi Trieste è, come dire, il mio lato civile, insomma, come si dice oggi in maniera molto banale, insomma. La televisione mi ha anche forse corrotto, io ho corrotto la televisione, è stata una cosa insomma, un po' ambigua, di grande successo, di grande esclamazione, insomma. Ma se io devo ritrovare un mio piccolo io, sincero, autentico, palpitante, devo andare a Miramare. Ecco. Mi avete scoperto in una pausa dell'Assunta Spina di Di Giacomo con Lina Sastri, Isa Danieli e Mariano Rigilio e Massimo Venturiello che sto registrando per Rai 2. Beh, detto questo, Trieste io la esibisco come mia città, io dico scherzando
Io ho varie città che esibisco secondo le convenienze. Io sono nato a Voghera, vissuto tanti anni a Trieste, a Bologna mi sono sposato, ho avuto mia figlia, però mentre le altre città sono esibite per pura formalità, Trieste è proprio la città in cui io vorrei tornare, vorrei invecchiare, anche se sono già vecchio, vorrei finire gli ultimi giorni, insomma vorrei poter passeggiare in queste strade che si inerpicano in salite e poi si buttano nel mare, per cui c'è questa continua saliscendi verso il cielo e verso il mare. Questa lunga estate pagana triestina che praticamente inizia a maggio si va in barca a Trieste sul golfo e si va a pescare, si va a remare, si va a nuotare, si va a godersi questo cielo abbastanza limpido. Io sono sempre molto stupito quando mi dicono che a Trieste c'è un tasso di inquinamento molto alto, è sempre impossibile perché il vento, la vecchia bora la spazza via tutto, no? Non mi pare che sia possibile rapportandola a Milano o anche a Roma, insomma. A Trieste, ecco, devo dire, ho fatto l'ultima cosa mia a cui tengo tanto, insomma, che è proprio la coscienza di Zeno, di Italo Svevo, che mi ha riportato in questo mondo sognato da bambino, odorato così da adolescente e poi nella tarda età, nella grande vecchiaia, io sono un po' come il grande vecchione di Svevo, insomma, è riuscito a convincere i televisivi a fare la coscienza di Zeno, che pur essendo un libro molto letto dai ragazzi è visto con spavento, quasi fosse un classico per prendere con le molle. Bene, ho passato a Trieste 3 mesi molto belli, non voglio dire i 3 mesi più belli della mia vita, ma sono 3 mesi bellissimi, abbiamo girato in vecchie case triestine, quelle con i soffitti alti, con le doppie finestre, dove la bora non può entrare, non è ammessa. E quindi andare a mangiare in collina da Subam, andare a mangiare il pesce in riva Mandracchio, camminare, io che non cammino mai, insomma. E quindi devo dire che io, se penso a una storia, se penso a un racconto, se penso a un film, non riesco a pensarlo se non ambientato a Trieste. Pensate che a Trieste ho persino girato alcune scene di Anna Karenina, per esempio, una vecchia stazione, la grande, vero? Poi una piccola stazione che non c'è più, insomma, del Teatro Verdi, ma perché c'è un'attrazione fatale che mi porta verso questa città e me la lascia così teneramente abbracciare. Ecco. Quindi mi considero un grande orgoglio un triestino, fuori città, in esilio, a Roma, che non fa altro che sognare di tornare in riva a un certo mare.